Ah, poi apri la finestra, perché prima ci sono stato io e... Ma guarda, c'era il caffè? Grande, anche a lei piace il magico sax e i fausti pavetti, questa è la mia donna ideale. Certo, io lo compro solo perché ce l'hai detto in copertina, però è grande oh. Senti che sax. Ma sarà un po' troppo alto. Caterina, vuoi abbassare un pochino, per favore? E poi chi la sente, la vedo a Bulsamini. Caterina, scusami, puoi abbassare un po', per favore? Caterina! Eccola qua. La vecchia rompi i coglioni. Caterina! Grazie. Anche a me piace il fausti pavetti, eh. Grande fausti pavetti, per carità. Però hai capito, a quest'ora io c'ho accanto la vedova Bulsamini che rompe le palle pure per uno stermone. Tutto bene? Hai rotto qualcosa? Dio, il caffè. Caterina! Hai bisogno? Ammazza, una brutta serichezza. Caterina! Hai bisogno di qualcosa? Tutto a posto? Tutto a posto.